I was choking in the crowd, building my rain up in the cloud, falling like ashes to the ground, hoping my feelings, they would drown, but they never did, ever lived, ebbing and flowing, inhibited, limited, till it broke open and rained down, it rained down like... Io sono Chiamatemi Guerriera e questo è il mio canale. Oggi leggerò per voi una poesia di Francesco Sole. Lascialo perdere. Buon ascolto. Fai un bel respiro. Uno lungo. Magari due. Adesso lascialo perdere. Lasciala perdere. Lasciali perdere. Se una persona ti fa pesare il fatto di dedicarti il suo tempo, se gli devi stare sempre a correre dietro, lasciala perdere. Se una persona condivide con te solo lamentele, problemi, paure, giudizio degli altri, se qualcuno cerca un cestino dove buttare la sua immondizia, fai sì che non sia il tuo cuore, fai sì che non sia la tua vita. Se una persona deve sempre giudicare ogni tua scelta o vorrebbe sempre fare le cose in maniera diversa da come senti di farle tu, lasciala perdere. Se una persona ha sempre qualcosa da fare o mille impegni a cui pensare, lasciala perdere. Insomma, dai, diciamoci le cose come stanno. Se una persona non trova il tempo di scriverti un messaggio, non troverà mai la voglia di renderti felice. Si dice lasciar perdere qualcuno proprio perché se sei tu a rinunciare, a perdere è lui. Stringi forte chi ti dice riproviamoci e non chi ti dice ormai è troppo tardi. Perché se ami davvero qualcuno e gli vuoi bene, non è mai troppo tardi. È sempre stato così. Chi ama davvero resta, ritorna. Chi ti ama c'è, ci sarà sempre. Anche quando lo tratti male, c'è. Ora fai un bel respiro lungo e concentrati sul resto, sulle cose che ti fanno stare bene. Le cose che ti fanno stare male, buttale via. Prendi la calma e lascia andare via tutto. Non permettere mai a nessuno di non farti godere ciò che hai e non permettere mai a nessuno di soffocare la tua felicità.